Taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove che pallano gocciole foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti sui ginepri folti di coccole eulenti, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani inude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri, che l'anima schiude novella sulla favola bella che ieri ti illuse, che oggi mi illude, o Ermione, odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura, varia nell'aria, secondo le fronde più rade, men rade. Ascolta, risponde al pianto il canto delle cicale, che il pianto australe non in paura né il ciel cinerino. E il pino ha un suono, il mirto ha altro suono, il ginepro altro ancora, strumenti diversi, sotto innumerevoli dita. E immersi noi siamo nello spirito silvestre d'arborea vita viventi, e il tuo volto ebro è molle di pioggia come una foglia, e le tue chiome auliscono, come le chiare ginestre creature terrestre che hai nome, Ermione. Ascolta, ascolta, l'accordo delle aeree cicale a poco a poco più sordo, si fa sotto il pianto che cresce, ma un canto vi si mesce che di laggiù sale, dall'umida ombra remota, più sordo, più fiocosa, lenta, si spegne, solo a una nota ancora trema, si spegne, risorge, trema, si spegne. Non sode voce del mare, or sode su tutta la fronda crociare, l'argente a pioggia che monda, il crocio che varia secondo la fronda, più folta, menfolta, ascolta, la figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo lontana, la rana canta nell'ombra, più fonda, chissà dove, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Ermione, piove sulle tue ciglia nere, si che par che tu pianga, ma di piacere, non bianca ma quasi fatta, virente, par da scorza tu esca, e tutta la vita in noi fresca, aulente, il cuore nel petto è come pesca intatta, tra le palpebre e gli occhi sono come polli tra l'erbe, i denti negli alveoli sono come mandorle acerbe, e andiamo di fratta in fratta, oro congiunti, oro disciolti, il verde vigorude ci allaccia ai maleoli, ci intrica ai ginocchi, chissà dove, chissà dove, e piove, sui nostri volti silvani piove, sulle nostre mani nude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri, che l'anima schiude novella sulla favola bella, che ieri mi illuse, che oggi ti illude, oh Ermione.